Abbiamo fatto una grossa esperienza, abbiamo imparato molto durante i mesi di questa primavera, marzo, aprile, maggio. Abbiamo visto che i bambini si ammalano molto meno rispetto agli adulti e si ammalano in forme meno gravi, pur avendo anche avuto esperienza con casi più gravi, però di bambini con malattie diciamo di base precedenti. Quindi il consiglio dei genitori è quello di comunque chiaramente individuare ogni situazione di temperatura o di sintomi respiratori e di ricorrere immediatamente al pediatra in maniera tale da poter procedere con la diagnostica necessaria. Per questo la responsabile della pediatria dell'azienda ospedaliera di Padova consiglia ai genitori di fare il vaccino antinfluenzale in modo da rendere meno complicata la diagnostica del Covid e da ridurre così le possibilità di ammalarsi per colpa della classica influenza stagionale. Tutta la comunità scientifica pediatrica lo raccomanda dopo i 6 mesi di vita e lo raccomanda perché quest'anno di più perché i sintomi dell'influenza sono assolutamente sovrapponibili ai sintomi dell'infezione da coronavirus. Quando noi siamo di fronte a un bambino febbrile o con sintomi respiratori che abbia fatto un'infezione che abbia fatto la vaccinazione, chiaramente abbiamo un'allerta diversa rispetto ai bambini non vaccinati. Avere tanti bambini non vaccinati fa sì che aumenteremo la quantità di pazienti con questi sintomi e questo renderà sicuramente molto più complessa l'organizzazione e la presa in carico dei pazienti.